Sancti un febunere, formace di Cristo saspa, inquinato sanguine, mentre l'asferno collocata, bruttis occhi in venturon. Sancti un febunere, formace di Cristo saspa, mentre l'asferno collocata, bruttis occhi in venturon. Amin. Sancti un febunere, formace di Cristo saspa, mentre l'asferno collocata, bruttis occhi in venturon. Sancti un febunere, formace di Cristo saspa, in venturon. Amin. Sancti un febunere, formace di Cristo saspa. Sancti un febunere, formace di Cristo saspa, in venturon. Amin. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.